Il Cantico dei Cantici Capitolo I Il Cantico dei Cantici di Salomone Mi baci, egli dei baci della sua bocca, poiché le tue carezze sono migliori del vino, i tuoi profumi hanno un odore soave, il tuo nome è un profumo che si spande, perciò taman le fanciulle, attirami a te. Noi ti correremo dietro. Il re ma condotta nei suoi appartamenti, noi gioiremo, ci rallegreremo a motivo di te, noi celebreremo le tue carezze più del vino. Ha ragione, sei amato. Io sono nera, ma son bella, o figliuore di Gerusalemme, come le tende di Kedar come i padiglioni di Salomone. Non guardate se son nera? È il sole che m'ha bruciata, i figliuoli di mia madre si sono adirrati contro di me. M'hanno fatto guardiana delle vigne, ma io la mia vigna non l'ho guardata. O tu, che il mio cuore ama, dimmi, dove meni a pascere il tuo gregge, e dove lo fai riposare sul mezzogiorno, poiché io, poiché sarei io come una donna sperduta presso i greggi dei tuoi compagni? Se non lo sai, o la più bella delle donne, esci e segui le tracce delle pecore, e fa pascere i due capretti presso alle tende dei pastori. Amica mia, io t'assomiglio alla mia cavalla che s'attacca ai carri di Faraone. Le tue guance son belle in mezzo alle collane, e il tuo collo è bello fra i filari di perle. Noi ti farende le collane d'oro con dei punti d'argento. Mentre il re è nel suo convito, il mio nardo esala il suo profumo. Il mio amico m'è un sacchetto di mirra che passa la notte sul mio seno. Il mio amico m'è un grappolo di cipro delle vigne di Egedi. Come sei bella, amica mia! Come sei bella! I tuoi occhi sono come quelli dei colombi. Come sei bello, amico mio! Come sei amabile! Anche il nostro letto è verdeggiante. Le travi delle nostre case sono cedri, i nostri soffitti sono di cipresso. Cantico dei Cantici Capitolo II Io sono la rosa di Saron, il giglio delle valli. Quale un giglio tra le spine, tale è l'amica mia fra le fanciulle. Quale è un melo fra gli alberi del bosco, tale è l'amico mio fra i giovani. Io desidero sedermi alla sua ombra, e il suo frutto è dolce al mio palato. Egli mi ha condotta nella casa del convito, e l'insegna che spiega su di me è amore. Fortificatemi con delle schiacciate d'uva, sostentatemi con dei pomi, perché io sono malata d'amore. La sua sinistra sta sotto al mio capo, e la sua destra m'abbracci. Oh, figliuole di Gerusalemme, io vi scongiuro per le gazzelle, per le cevre dei campi, non svegliate, non svegliate l'amor mio, finché essa non lo desideri. Ecco la voce del mio amico, eccolo che viene, saltando per i monti, balsando per i colli. L'amico mio è simile a una gazzella, o ad un cerbiatto. Eccolo, egli sta dietro al nostro muro, e guarda per la finestra, lancia occhiate attraverso le persiane. Il mio amico parla, e mi dice, levati, amica mia, mia bella, e vientene, poiché ecco l'inverno è passato, e il tempo delle piogge è finito. Se n'è andato, i fiori appaiono sulla terra, il tempo del cantare è giunto, e la voce della tortura si fa udire nelle nostre contratti. Il fico ha messo i suoi ficucci, e le viti fiorite esaltano il loro profumo. Levati, amica mia, mia bella, vientene, O mia colomba, che stai nelle fessure delle rocce, nell'ascondiglio delle balze, mostrami il tuo viso, fammi udire la tua voce, poiché la tua voce è soave, e il tuo viso è bello. Pigliateci le volpi, le volpicine che guastano le vigne, poiché le nostre vigne sono in fiore. Il mio amico è mio, ed io sono sua, di lui che pastura il gregge fra i gigli. Prima che espiri l'aura del giorno, e che le ombre fuggano, torna, amico mio, come la gazzella o il cerbiatto, sui monti che ci separano. Cantico dei Cantici Capitolo Terzo Sul mio letto, durante la notte, ho cercato colui che l'anima mia ama. L'ho cercato, ma non l'ho trovato. Ora mi leverò, e andrò attorno per la città, per le strade, per le piazze, cercherò colui che l'anima mia ama. L'ho cercato, ma non l'ho trovato. E le guardie che vanno attorno per la città, mi hanno incontrata, e ho chiesto loro, avete visto colui che l'anima mia ama? Di poco le avevo passate, quando trovai colui che l'anima mia ama. Io l'ho preso, e non lo lascerò, finché non l'abbia menato, in casa di mia madre, nella camera di colei che m'ha concepita. Io vi scongiuro, o figliuole di Gerusalemme, per le gazzelle, per le cerve dei campi, non svegliate, non svegliate l'amor mio, finché essa non lo desideri. Chi è colei che sale dal deserto simile a colonne di fumo, profumata di mirra e d'incenso ed ogni aroma dei mercanti? Ecco la lettiga di Salomone, intorno alla quale stanno sessanta prodi fra i più prodi di Israele. Tutti maneggiano la spada, sono esperti nelle armi, ciascuno la sua spada al fianco, per gli spaventi notturni. Il re Salomone si è fatto una lettiga di legno del Libano, ne ha fatto le colonne d'argento, la spalliera d'oro, il sedile di porpora, in mezzo è un ricamo, lavoro d'amore delle figliuole di Gerusalemme. Uscite, figliuole di Sion, mirate il re Salomone con la corona di cui l'ha incoronato sua madre il giorno dei suoi sponsali, il giorno dell'allegrezza del suo cuore. Cantico dei Cantici Capitolo IV Come sei bella, amica mia, come sei bella! I tuoi occhi dietro al tuo velo somigliano quelli delle colombe. I tuoi capelli sono come un greggio di capre sospese ai fianchi del monte Galad. I tuoi denti sono come un branco di pecore tosate che tornano dal lavatoio. Tutte hanno dei gemelli, non ve ne è alcuna che sia sterile. Le tue labbra somigliano un filo scarlato e la tua bocca è graziosa. Le tue gote dietro al tuo velo sono come un pezzo di melagrana. Il tuo collo è come la torre di Davide edificata per essere un'armeria. Mille scudi vi sono appesi, tutte le targhe dei prodi. Le tue mammelle sono due gemelli di gazzella che pasturano fra i gigli. Prima che spiri l'aura del giorno e che le ombre fuggano, io me ne andrò al monte della mirra e al colle dell'incenso. Tu sei tutta bella, amica mia, e non v'è difetto alcuno in te. Vieni meco al Libano, mia sposa, vieni meco dal Libano. Guarda, dalla sommità della mana, dalla sommità di Senir, dell'Ermo, dalle spelonche dell'onche dei leoni, dai monti dei leopardi. Tu m'hai rapito il cuore, mia sorella, o sposa mia. Tu m'hai rapito il cuore con un solo dei tuoi sguardi, con un solo dei monili del tuo collo. Quanto sono dolci le tue carezze, mia sorella, o sposa mia. Come le tue carezze sono migliori del vino, come l'odore dei tuoi profumi è più soave di tutti gli aromi. O sposa mia, le tue labbra astillano miele, miele e latte sono sotto la tua lingua e l'odore delle tue vesti è come l'odore del Libano. O mia sorella, o sposa mia, tu sei un giardino serrato, una sorgente chiusa, una fonte sigillata. I tuoi germogli sono un giardino di melagrani, d'alberi di frutti deliziosi, di piante di cipro, di nardo, di nardo, di croco, di canna dorosa e di cinamono. Ed ogni albero dà incenso, di mire e d'aloe, ed ogni più squisito aroma. Tu sei una fontana di giardino, una sorgente d'acqua viva, un ruscello che scende giù dall'ebano. Levati, Aquilone, e vieni, o Austro, soffiate sul mio giardino, sì che se ne spandono gli aromi. Venga l'amico mio nel suo giardino e ne mangi i frutti deliziosi. Cantico dei Cantici Capitolo Quinto Son venuto nel mio giardino o mia sorella o sposa mia, ho colto la mia mirra e i miei aromi, ho mangiato il mio favo di miele, ho bevuto il mio vino e il mio latte. Amici, mangiate, bevete, inebriatevi d'amore. Io dormivo, ma il mio cuore vegliava. Sento la voce del mio amico che picchia e dice, aprimi sorella mia, amica mia, colomba mia, o mia perfetta, poiché il mio capo è coperto di rugiade e le mie chiome sono piene di gocce della notte. Io mi son tolta la gonna, come? Me la rimetterei? Mi son lavata i piedi, come? Insudicerei di nuovo? L'amico mio ha passato la mano per il buco della porta e le mie viscere si sono commosse per lui, mi son levata per aprire al mio amico e le mie mani hanno stilato mirra e le mie dita mirra liquida sulla maniglia della serratura. Ho aperto all'amico mio, ma l'amico mio s'era ritirato, era partito. Ero fuori di me mentre gli parlava, l'ho cercato, ma non l'ho trovato, l'ho chiamato, ma non ma risposto. Le guardie che vanno attorno per la città m'hanno incontrata, m'hanno battuta, m'hanno ferita, le guardie delle mura m'hanno strappato il velo. Io vi scongiuro, figliuole di Gerusalemme, se trovate il mio amico, che gli direte? Che sono malata d'amore. Che è dunque l'amico tuo più di un altro amico o la più bella fra le donne? Che è dunque l'amico tuo più di ogni altro amico che così ci scongiuri? L'amico mio è bianco e vermiglio e si distingue fra diecimila. Il suo capo è oro finissimo, le sue chiome sono crespe e nere come il corvo. I suoi occhi paion colombe in riva dei ruscelli lavati dal latte incassati nei castoni d'un anello. Le sue gote sono come un'aia di aromi come l'aiuole di fiori odorose. Le sue labbra sono gigli e stillano mirra liquida. Le sue mani sono anelli d'oro incastonati di berilli. Il suo corpo è avorio terzo coperto di zaffiri. Le sue gambe sono colonne di marmo fondate su basi d'oro puro. Il suo aspetto è come il Libano, superbo come i cedri. il suo palato è tutta dolcezza, tutta la sua persona è in canto. Tale l'amor mio, tale l'amico mio, o figliuole di Gerusalemme. Cantico dei cantici capitolo sesto Dove è andato il tuo amico o la più bella fra le donne? Da che parte si è volto l'amico tuo? Noi lo cercheremo teco. Il mio amico è disceso nel suo giardino nelle aie e degli aromi a pasturare i greggi nei giardini e a coglier gigli. Io sono dell'amico mio e l'amico mio che pastura il greggio fra i gigli è mio. Amica mia, tu sei bella come Tirza, vaga come Gerusalemme, tremenda come un esercito a bandiere spiegate. Storna da me gli occhi tuoi che mi turbano. I tuoi capelli sono come una mandra di capre sospese ai fianchi di galad. I tuoi denti sono come un branco di pecore che tornano dal lavatoio. Tutte hanno dei gemelli, non ve ne alcuna che sia sterile. Le tue gote dietro al tuo velo sono come un pezzo di melagrana. Ci sono sessanta regine, ottanta concubine, fanciulle senza numero, ma la mia colomba, la perfetta mia, è unica, è unica di sua madre la prescelta di colei che l'ha partorita. Le fanciulle la vedono e la proclaman beata. La vedon pure le regine e le concubine e la lodano. Chi è colei che appare come l'alba, bella come la luna, pura come il sole, tremenda come un esercito a bandiere spiegate? Io son discesa nel giardino dei noci a vedere le piante verdi della valle, a vedere se le viti mettevano le loro gemme e se i melagrani erano in fiore. Io non so come il mio desiderio ma resa simile ai carri da Amminadad. Cantico dei Cantici Capitolo Settimo Torna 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 Salamita Torna Torna che ti miriamo Perché mirare la sulamita come una danza a due schiere? Come son belli i tuoi piedi nei loro calzari o figliuola di principe i contorni delle tue anche sono come monili opera di mano d'artefice il tuo seno è una tazza rotonda dove non manca mai vino profumato il tuo corpo è un mucchio di grano circondato di gigli le tue due mammelle paion due gemelli di gazzella il tuo collo è come una torre d'avorio i tuoi occhi sono come le piscine di Ashbourne presso la porta di Bad Ribbon il tuo naso come la torre del Libano che guarda verso Damasco il tuo capo si eleva come il Carmelo e la chioma del tuo capo sembra di porpora un re è incantato delle tue trecce quanto sei bella quanto sei piacevole o amor mio in mezzo alle delizie la tua statura è simile alla palma le tue mammelle a dei grappoli d'uva io ho detto io salirò sulla palma e mi appiglierò ai suoi rami siano le tue mammelle come grappoli di vite e il profumo del tuo fiato come quello dei pomi e la tua bocca come un vino generoso che cola dolcemente per il mio amico e scivola fra le labbra di quelli che dormono io sono del mio amico e verso me va il suo desiderio vieni amico mio usciamo ai campi passiamo la notte nei villaggi fin dal mattino andremo nelle vigne vedremo se la vite ha sbocciato se il suo fiore s'apre e se i melagrani fioriscano qui vi ti darò le mie carezze le mandragole mandano profumo e sulle nostre porte stanno frutti deliziosi d'ogni sorta nuovi e vecchi che ho serbati per te amico mio cantico dei cantici capitolo ottavo oh perché non sei tu come un mio fratello allattato dalle mammelle di mia madre trovandoti fuori ti bacerei e nessuno mi sprezzerebbe ti condurrei ti introdurrei in casa di mia madre tu mi ammaestreresti e io ti darei a bere del vino aromatico dal succo del mio melagrano la sua sinistra sia sotto il mio capo e la sua destra mi abbracci oh figliuole di gerusalemme io vi scongiuro non svegliate non svegliate l'amor mio finché non lo desideri chi è colei che sale dal deserto appoggiata all'amico suo io t'ho svegliata sotto il melo dove tua madre t'ha partorito dove quella che t'ha partorito s'è sgravata di te mettimi come un sigillo sul tuo cuore come un sigillo sul tuo braccio perché l'amore è forte come la morte la gelosia è dura come il soggiorno dei morti i suoi ardori sono ardori di fuoco fiamma dell'eterno le grandi acque non potrebbero spegnere l'amore e dei fiumi non potrebbero sommeggerlo se uno desse tutti i beni di casa sua in cambio dell'amore sarebbe del tutto disprezzato noi abbiamo una piccola sorella che non ha ancora mammelle che fare noi della nostra sorella quando si tratterà di lei se la è un muro costruiremo su lei una torretta d'argento se ella è un uscio la chiuderemo con una tavola di cedro io sono un muro e le mie mammelle sono come torri io sono stata ai suoi occhi come colei chi ha trovato pace salomone aveva una vigna a balhamon egli affidò la vigna dei guardiani ognun dei quali portava come frutto mille sicli d'argento la mia vigna che è mia la guardo da me tu salomone tienti pure i tuoi mille sicli e se n'abbian due cento quei che guardano il frutto della tua oh tu che dimori nei giardini dei compagni stanno intenti alla tua voce fammela udire fuggi amico mio come una gazzella ad un cerebbiatto sui monti degli aromi a